... foto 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 ... foto foto ... foto foto ... hoffi dove sei hoffi ... hoffi ... la giornata ... spaddi la birra dentro in te spaddi ... vedevi ... vedevi ... vedevi ... vedevi ... vedevi ... vedevi mettiamoci tutto intorno Rebelli, eh? Kaj? Vito? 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 Vito! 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 Vprašal da kateri... Letnik! Bellissima! Vito! To, tamo del, per prosta da če l'Italia delat. Se, anche l'Italia prona delat. Sori! Stato fai vedo strane idee, eh? No, no, no! No, no. I so iseta! Pomenili! Mondo che ne cambiano. Pozrevane da... Pozrevo di aci mura... ... говорят... Č vaden. Č Vden kok! Č Vden viacbox! Č le meiner čen ko negozi fiskinkistih aurrha negativo. No, no, no! Oh no, no, no! Non è vero, non è vero! No, non è vero! No, non è vero! No, non lo so! No, non lo so! È vero! Paglio! Ivo, Caio, Ivo e Caio. Ivo, Caio, Ivo e Caio, Ivo e Caio. Ivo, Caio, Ivo. Ivo, Ivo, Ivo. Ivo, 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 Ivo e Caio. Ivo, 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 Ivo e Caio. Ivo, Ivo, Ivo e Caio. Domandi, se posso provare il casco. Andrea, ho fatto una revisione con questa qua, perché non mi funzionava il klaxo. Ma te l'ha fatto? Ehi, ma no, ma no, e io non c'è che fare un buono, sì, sto qua a passare ai milioni, guarda che sia quel coso, guarda che sia un bel coso, anche se non so quello che vuole. C'è chi? La bevuta. Buon caso, la bevuta. Sì, buon caso. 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 Sì. Sì, buon caso. Sì, buon caso. Sì, buon caso. Bello, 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 bello! Voi da un'altra parte, adesso si può vedere? Sì, buon caso. Beh, quando ti metti la parola… Se li metto la parola. Adesso. Io ero impegnato, io ero impegnato. Io ero impegnato, io ero impegnato. Io ero impegnato, io ero impegnato.